Ma dove andremo a finire? C'è qualcosa di più assurdo dell'amore? Se lo godiamo fino all'ultimo, subito ce ne stanchiamo, disgustiamo. Se lo teniamo alto per ricordarlo senza rimorsi, un giorno rimpiangeremo la nostra sciocchezza e viltà di non avere osato. L'amore non chiede che di diventare abitudine, vita in comune, una carne sola di due e appena è tale. E' morto. A pensarci si viene matti. E' inutile. L'amore è vita e la vita non vuole ragionamenti.